Buonasera a tutti, buonasera, buon lunedì sera, eccoci qua una nuova puntata, la puntata del lunedì alle ore 21, siamo qui pronti per iniziare, nuova settimana, nuovo mese, siamo ufficialmente nel mese della primavera, dove sbocciano gli amori, dove gli uccellini iniziano a cantare, dove il mandorlo diventa in fiore e direi che può anche bastare questo per dire appunto che siamo nel periodo del mese di marzo e apriamo questo mese di marzo con lui il nostro artista del lunedì, diamo il benvenuto a Sebi Patanè Buonasera, buonasera, ciao Mary, Mary, dove è entrata l'uscita? Oggi è così, è un labirinto qua Buonasera, come stai Mary? Molto bene, grazie, sediamoci, mettiamoci i comodi, come stai tu? Come Alberto, Alberto Sì, oggi ci è venuto a trovare anche Alberto, guarda un po' che roba Come stai? Alla grande, alla grande Passata una buona settimana, un buon fine settimana Sì, sì, soprattutto a fine settimana, sì, sì, ci vuole Ci vuole, direi che adesso che... Visto che ora siamo in gialli, si può uscire almeno la mattina Esatto, c'è l'opportunità magari di andarsi a prendere una granita in riva al mare, magari in qualche locale Il giornale ti permettevano pure, sì, sì, sì In fine settimana dobbiamo dire che è stato anche abbastanza caldo, quindi insomma abbastanza relax E questa è la cosa più importante dopo il periodo drastico che abbiamo passato Ma comunque, noi siamo qui perché lunedì sera ovviamente siamo insieme Ho visto che hai pubblicato su Facebook la quasi imminente uscita del duetto Sì, sì, il duetto con Angelo Mauro, sì Abbiamo fatto sabato il video C'era un macello di confusione Ecco, quando uscirà... Per strada, giusto? Certo, quando l'avete girato il video? Sabato Sabato, quindi insomma io ho visto queste anteprime, queste cose qui Eeeh... Ce l'abbiamo, no? Abbiamo l'anteprima? La facciamo vedere? L'anteprima, sì, sì, sì L'abbiamo tutto subito, bellissimo Sì, non mi basta il piacere Sì, non c'è un bagno vero Perché sei sincera A me che è più felice e contente da ieri Ma finalmente suona se vuoi realizzare Insieme con te Scusa, ma ti sto... Eeeh... Facciamo un saluto pure a Angelo Mauro Lo salutiamo, ovviamente Eeeh... In anteprima abbiamo fatto vedere quello che appunto anche su YouTube avete visto in questi giorni A breve ci sarà l'uscita ufficiale Qua si vuole, si vuole, con Sonni si vuole E' preparato a massimo Con Sonni, sì, ma senti, eri su Liberty? Ero su Liberty Quel motorino io lo amo E' stato il mio primo motorino Che poi me l'hanno anche rubato Sì, sì Sì, sì Questo era giallino Era di un ragazzino che era... Era lì a... Che ci ha fatto la cortesia, sì, sì Bellissimi I Liberty 50 Una figata, pazzesca Poi ho uscito quello grande che era tipo... Io lo chiamavo la Bratta No, era sempre il 50 Lo scarabello? No, sempre il Liberty Avevano fatto la nuova versione Perché a me mi hanno rubato il Liberty quello lì I miei mi hanno regalato il Liberty nuovo Che era una Bratta Io lo chiamavo la Bratta Perché era la nuova versione Ed era bruttissimo Però ve ricordi Ve ricordi Va bene, allora A breve l'uscita imminente del duetto Svegliamo anche il titolo Il titolo mi prendi in preparato Va bene, ve lo sveglieremo strada facendo Ve lo sveglieremo... Perché io ho detto Tua sorella Lui non gli piaceva Comunque Il titolo lo sa Angelo Mauro Sei in diretta che ci sta guardando Chiamaci Magari chiama E facci sapere il titolo del brano Ecco Oppure manda un messaggino Che forse è anche più facile Anche perché comunque le telefonatine Tra un pochino le prendiamo Ma adesso io direi di iniziare a cantare Perché vogliamo sentirti Sebi Tutta la settimana passa E poi il tempo è sempre troppo poco E quindi iniziamo con due brani Il primo lo annunciamo? Il primo è stasera E ti porto con me E allora si inizia a cantare E a ballare Sebi Patanè Buonasera a tutti Ma cosa c'è? Quanta gente ci sta Dentro si respira Io vedo te Tu guardi Tu guarda a me Mi vuol dire Sbagliato Se ci stai Come mai Tu vai via Mi vai C'è Non seguimi E ci ha Tu prende Tu Rado De Con ti Lasci Andare Via Io Ho portato Tu con me Questa sera Già Non so Una donna E tu Io ho portato Con me Ma nessuno Lo verrà Sapere Poi Non fa niente Tu sei fidanzata Baccia Di La moglie Ma nessuno Saprà Il tuo segreto O Sbagli Ma Su Niente E Il tuo segreto Non Musica Cesta Camu Tutu E Te Arro Vodam Muz Subban A Ge Lio Volete Chas Kumbë Se Në Bukhe Salge Varte Sa Abresione Se ci Stai Kun Po Andare Dira Varte Kumbë Dijina Me Gjanzo Non dà Tutu Per Te Giù di Notti Insieme A Me Io Contenso Con me Questa Sera Già Mi Sto Pasal Nespona Io Contenso Con me Ma Nessuno Lo Verrò Sopere Con Noi Non fa Niente Ti Sei Danzata Faccio Di Di L'amore Di Niente Ma Nessuno Saprà Ti Secreto O Salimmo Su Niente E Nessuno Con Niente Sopere Niente faccia dire la moglie ma nessuno saprà in questo senso ho spavimento su di te e le stelle che noi ed era stasera ti porto con me a prima vista dai come ti chiami parliamo non arrossire sei troppo bello ti giuro tu mi fai impazzire beviamo ti offro qualcosa non dirmi di no nessuno lo passa a terra dopo assomigliare a prima vista mi sono innamorata a prima vista ti voglio non è solo una volta giuro che amo stai facendo un po' ragazzi a prima vista ti parlo ma giuro non mi basta voglio far l'amore senza sosta io potremmo adesso pure morire ma che schianto ti sei come mi piace ti voglio amare sei quella che vorrei con tutta l'ina voglio soltare se vuoi ti porto a ballare ma sono geloso ma sono geloso con questa tua minigonna mi fai un sciambazzo guardo il tuo viso e il sorriso è più bello che c'è mi da niente stasera ti giuro mi sono innamorata a prima vista mi sono innamorata a prima vista ti voglio non è solo una volta giuro che amo stai facendo un po' ragazzi a prima vista ti parlo ma giuro non mi basta voglio far l'amore senza sosta io potremmo adesso pure morire ma che schianto ti sei come mi piace ti voglio amare sei quella che vorrei con tutta l'ina voglio soltare a prima vista ti parlo ma giuro non mi basta voglio far l'amore senza sosta io potremmo adesso pure morire ma che schianto ti sei come mi piace ti voglio amare sei quella che vorrei che tutta l'ina voglio soltare ed era a prima vista a prima vista a prima vista quest'altro brano di Sebi meraviglioso che ci fa ballare anche perché io sempre dietro le quinte mi approfitto e mi muovo mi muovo mi muovo mi muovo allora salutiamo Tonito Antoni che ci segue salutiamolo guai se non lo salutiamo guai guai non me lo farei dimenticare per favore hai ragione un bacione a Tonito Antoni il comitato San Nicola al completo proprio tutto salutiamo la ACI Galatea ACI Galatea Management gli mandiamo un grande bacione anche a loro che sicuramente ci stanno seguendo insomma mandiamo un po' un bacione a tutti quanti va bene la bacione pure alla macelleria Santonocito sì e al nipotino Emanuele Santonocito parte parte qualcosa la facciamo la facciamo lui vedi che è pericolosissimo perché non puoi venire ti vergogni allora è pronta fatemi capire se è pronta dai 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 vieni Sonni è pronta la facciamo o no questa sorpresa ormai ha lanciato la prossima allora la prossima presenteremo ma solo qui su Bella perché ancora non c'è in vista l'uscita fai venire a lui Alberto vieni tu tu che sei vestito e vieni allora diciamo che la prossima volta facciamo un brano con Sonni per la prima volta però ancora l'uscita non è imminente viene attesa del video però io ho il piacere di presentarlo prima che esce il video qua live con Sonni registratela mi raccomando il prossimo lunedì la presentiamo allora ok va bene questa cosa è bellissima perché hanno riarrangiato il brano di Sebi quest'amore malato l'hanno riproposto in una nuova veste e ve lo faremo sentire un pezzo un pezzo devo dire che è proprio un pezzo un pezzo sono contentissimo metti un secondo avanti metti un secondo avanti un secondo avanti un pezzettino a due minuti tutto è d'apri solo un messaggio scrivi vengo da testa se ho fatto il colpo grosso chi combinosti? bella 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 mi piace mi piace mi piace tanto mi piace tanto va bene aspettiamo questi due che hanno combinato qualcosa di veramente molto movimentato che balleremo quest'estate ne sono sicura allora nella testa telefonata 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 fatela arrivare pronto pronto ciao chi sei? Lia sono ciao Lia caltonistetta tesoro amore bellissima allora questa sera insieme devo dire alla grande no guarda è bravissimo bravissimo di una cosa straordinaria veramente sei bravo sai cantare anche perché che mette musica allegra sono tutti belli veramente come ti possiamo accontentare quando ti vedo che passano le canzoni sei bravissimo stupendo veramente un ragazzo favoloso io ti auguro le cose più belle del mondo che tu abbia una bellissima carriera che Dio ti aiuta veramente sul tuo percorso grazie speriamo bene cosa ti posso dedicare Lia? pensaci tu un bellissimo brano d'amore perfetto un saluto ciao Lia dimmi niente ti ha salutato ti ha mandato un basso Lia ti ha mandato un basso grande pure io a lui come una mamma ciao tesoro ciao Gioia un bacione meriti voglio bene anche io a tutta la tua famiglia va bene anche noi Lia e a tutti quelli che sono in nascosti quelli che telefonano va bene buona smissione grazie ciao Gioia un bacio a Lia dopo gli dobbiamo dedicare Lia è una donna di un cuore molto grande che proprio esprime quello che sente e quindi ti augura tante belle cose ci devi credere quando lo dice lo fa realmente ha detto con il cuore andiamo con un altro telefonato pronto ciao chi sei ciao curata aspetta che non ti sentiamo scusa cosa Mary eccoci adesso ci siamo ciao buonasera ciao siamo Jessica e Giada Jessica e Giada ragazze buonasera di nuovo in conferenza giusto? sì buonasera bellezza ciao Gioia belle tutte e due merita sempre bellissima oh grazie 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 questa sera siamo siamo abbastanza il lunedì è sempre la serata movimentata con Sebi quindi ci mettiamo belle cariche ovvio allora cosa volete dedicare? allora una bellissima canzone non lo so la sua scelta per me sì la faccio scegliere a Sebi tutto è per il mio amore Nunzio se è possibile e io per il mio amore me lo Scalia e per me lo Scalia quindi Nunzio e me lo Scalia perfetto sì adesso grazie ciao ragazzi grazie a te ciao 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 belle un bacio a tutte e due partiamo in musica giusto? sì adesso facciamo un altro brano questo è d'amore da poter dedicare oppure più che altro è da ballare adesso che il nostro sonno ci fa sapere ne facciamo altri due a questo punto vogliamo altri due brani anche perché insomma allora ci abbiamo Melo Scalia e poi per Nunzio tu mi hai fatto innamorare? tu mi hai fatto innamorare perfetto la dedichiamo anche a Lìa a Lìa? a Lìa da Cantanissetta la dedichiamo a tutti dai cantiamo con il nostro Sebi Patanè grazie a tutti a Lìa da Cantanissetta mentre un mar risapracci agita tu di me sei quell'altra metà mi sorride e mi vai innamorare tu mi hai fatto innamorare tu adejo a scurmare adejo a mezz'avore con tessute e il fagio, ma dragi e il dorso Dove parte le ammora Toccioli a me regalata Dove parte a scelta Pondre me su lume Hai lumea, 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 lumea Fai lumea, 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 lumea Sufla e sugi e la primi di moro Poi lumea, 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 lumea Ma che sei nata da in canto Chiude o arde Dindo a snucchi ma verde Faccio in alba abraceada Corea correnti e ma testa notata Sono ghi trece a me voza muda Nada vado da vune se spuglia Ma vagi ma la storia così Uno va se ne avrace rinde fotografi Non mi vado da namurata Vole giocci la mia C'è un pezzo a me voza Con chi stiu e che do'arte Mi vado da Non mi vado da namurata Non mi vado da Non mi vado da Non mi vado da C'è un pezzo a me voza Con la me voza Mi vado da namurata Ma vagi ma la domenica Salle zannura Tu faci scrisi la coprile di dolore Bella si più bella Non mi vado da Non mi vado da La domenica Non mi vado da ولi Ma vagi ma la domenica C'è un pezzo a me voza Grazie a tutti Ed era tu mi hai fatto innamorare Per tutte le persone che abbiamo mencionato Ce n'è un'altra maestro Amore malato, dai dai, amore malato Amore malato, dai dai, amore malato Tutto cosa begnante Amore malato, dai dai, amore malato Un'altra maestro Un'altra maestro Tutto cosa begnante Amore malato, dai dai, amore malato Un'altra maestro Un'altra maestro E' un'altra maestro Amore malato, dai dai, amore malato che io ti basta soltanto lo sguardo per farti capire che io e te siamo complici di amore ma non mi rimaniamo stanziamo voi chiange e sbagliate tutti E non mi rimaniamo malade tutta cosa vengate ma va bene stasera davanti a casa che io ti basta soltanto lo sguardo per farti capire che io e te siamo complici di amore ma non mi rimaniamo stanziamo voi chiange e sbagliate tutti Amore malade tutta cosa vengate ma va bene stasera davanti a casa lo salutiamo gli mandiamo un bacio chissà chissà ci sta guardando lo salutiamo l'abbiamo cantata fino a poco fa siete stati insieme lo sapeva che stai venendo qua oh invitiamolo ufficialmente qualche volta nel tua puntata già me l'ha promesso qualche volta ci verrà a trovare ah va bene nel frattempo c'è il cosiddetto Mary eh pronto pronto Serbi ciao Mary ciao sono Sara Sara buonasera buonasera mando allora con i salutini mando una buonanotte a mio marito Barbato Dario con un questo bacione e se sei qui potrei dedicare una canzone a mio marito da parte mia come hai detto che si chiama Barbato? Dario Dario Barbato sì ok la prossima giornata ok buonasera buonanotte buona notte vita allora stavo dicendo visto che te l'ha promesso lo aspettiamo e in attesa del duetto con Angelo Mauro e del duetto con Sonia ma quello con Sonia sicuramente è maggio maggio no? sì dobbiamo dire che ci sono oggi sarà periodo dei duetti perché voglio annunciare che già abbiamo la certezza lo voglio fare un duetto con un artista che a me da piccolino piaceva tantissimo con Salvo Nicolosi oh Salvo Nicolosi lo salutiamo anche perché lui ci verrà a trovare in una serata anche lui quindi il 19 se non sbaglio e quindi avete questo duetto insieme lo dico perché già ho avuto la certezza e quindi lo saluto lui è un cantante anche lui dei tempi di Angelo Mauro Gianni Celeste è proprio uno di quelli che cantava anche lui tempo fa poi un pochino si è perso non l'abbiamo più sentito non si è fatto più sentire a me piace tantissimo quindi stiamo conoscendo questo lato tuo che non sapevamo che anche tu sei cresciuto con le sue canzoni quindi bello è un piacere credo arrivare al punto di riuscire a realizzare anche un brano insieme si è messo a disposizione una persona umilissima nonché bravo una bella cosa lo dico perché ho la certezza ho la certezza poi ci fai sapere qualcosa in più quando ci sarà qualcosa in più fateci arrivare un'altra telefonata grazie un saluto a Salvo Veneziano che ci sta guardando c'è un altro duvetto buona serata ciao Mary mamma Daniela mamma Daniela buona serata come stai? va bene lei è di un'allegria e di una positività bellissimo buona serata ciao Daniela ciao come stai Daniela? bene bene ma dove chiami Daniela? da Baglieria da Baglieria Palermo sì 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 bella lei niente volevo fare un saluto a mio figlio auguraci da buona serata e poi volevo dedicare una canzone certo fai tu va bene ci penso io come si chiama tu figlio? Carlo Grazio Carlo Grazio Carlo Grazio ok buona serata grazie mamma Daniela va benissimo ciao rimani sempre con noi sempre sempre ciao buona serata anche a te Gioia un bacione ciao un bacione ciao ciao e quindi c'è anche questo duetto con Savo Veneziano ci sta guardando ma qui stiamo scoprendo tante cose questa sera qui ma un brano tuo? sì sì io già l'ho fatto sì già salutiamo il maestro Santoro Ucito che lo sta ultimando perfetto quindi? siamo pronti pure con un altro brano però aspetta allora c'è il duetto con Angelo Mauro che arriva tra poco sì subito dopo c'è la mia canzone quindi lo fai uscire in concomitanza con quello con Angelo Mauro aspettare un mesetto almeno no? credo di sì ok e dopo ci sarà quello con Savo Nicolosi e poi il resto abbiamo capito allora intanto aspettiamo quello con Angelo Mauro che è imminente ormai perché abbiamo visto anche l'anteprima e poi dopo inizieremo a parlare di quello tuo da solo perché l'abbiamo detto che lo dobbiamo bravo perché voglio dire estivo come brano è un peccato brusarlo adesso adesso lo voleva sapere io te lo dico a maggio tu cerca di essere più presente così magari sei più preparato ecco brutto un dondero rispondiamo dal telefono pronto? sono sempre Nuccio chi sei? sempre Nuccio Nuccio ciao Nuccio hai portato il cd di Priolo Nuccio di Priolo giusto? devo portare no no non ce lo dimentichiamo tranquillo l'hai portato? e quantomeno l'hai quando ci vediamo qua in West America poi viene Sebi non appena c'è la zona bianca ti prometto che te lo porto io a casa va bene? ciao Sebi un bacio ciao Nuccio ciao ciao vuole anche un brano ha detto un brano sì adesso te lo dedichiamo Nuccio Dario Barbato sì e Carlo Grasso bravissimo va bene allora facciamo un altro brano e poi ritorno e prendiamo un'altra telefonata quale cantiamo adesso? quale brano ci proponete? fuori di testa fuori di testa mi piace questa la dobbiamo dedicare se ci sta guardando a Calogero che me la richiede tutti i giorni lui si segue da da Palermo sì quale Calogero che cavolo dè dico al Rosario che ci segue da Palermo per suo figlio Giovanni ok quindi lo dedichiamo anche a Rosario da Palermo se vi per tenere fuori di testa fuori di testa fuori di testa fuori di testa una vita sognando Quest'amore impossibile, è mogato stai capo me, un giorno è rancore Come ho fatto io non lo so, quando fa innamorato mi fai respirare Il profumo dell'anima, la tua pelle è sedata, tu giuro mi manda Fuori di testa, tu per me sei la donna perfetta Questa vita immaginata, adesso tu non ti puoi realizzare Sei tu la mia promessa, ti amerò io sarò la tua forza Fida io vado immaginata, spero tu finalmente stai capo Allora mio carnale, ti porterò una stella, sei tu quella più bella Rimano ancora con me, scendendo con te E tu pensi sempre quando non ce stai, sai che ti amerò, so che mi amerai Tutta vita ormai è decisa, sei sulla mia Tu mi mandi fuori di testa, tu per me sei la donna perfetta Questa vita immaginata, adesso tu non ti puoi realizzare Sei tu la mia promessa, ti amerò io sarò la tua forza Fida io vado immaginata, però tu finalmente stai capo Allora mio carnale, ti porterò una stella, sei tu quella più bella Rimano ancora con me, scendendo con te Tu mi mandi fuori di testa, tu per me sei la donna perfetta Questa vita immaginata, adesso tu non so può realizzare Sei tu la mia promessa, ti amerò io sarò la tua forza Fida io vado immaginata, però tu finalmente stai capo Allora mio carnale, ti porterò una stella, sei tu quella più bella Rimano ancora con me, scendendo con te Amore mio carnale, ti porterò una stella, sei tu quella più bella Fuori di testa Ed era fuori di testa, un saluto va a Barbara e a Coroluccia Salutiamo a Barbara e a Coroluccia Ce n'era una, giusto? Sì, sì, poi tanto abbiamo ancora un po' di tempo, abbiamo mezz'oretta all'incirca Quindi, perché abbiamo iniziato un po' più tardi, abbiamo iniziato alle nove e dieci Quindi termineremo alle dieci e dieci, giusto? Perfetto, perfetto Ehm, Tony Dattoli mi ha dato un messaggino e ci teneva a salutarci perché ci ha sentito Che lo salutiamo, quindi ci sta ricambiando Buonasera Un bacione, Tony Buonasera, chi parla? Ehm, sono Giada Ciao Giada, da dove chiami? Ehm, mi può salutare Dario Bobbato? Dario Bobbato, già l'abbiamo salutato Ok Ciao Giada Ciao Ciao Stavo dicendo che la replica andrà in onda mercoledì alle ore 22 Esatto, non la dimentichiamo questa cosa E poi, da domani la puntata sarà anche sul nostro canale YouTube La potete condividere Anche adesso siamo in collegamento sia su Instagram che su Facebook Siamo anche in collegamento, anche su Twitch Tu la conosci questo nuovo social? Twitch Siamo anche lì, anche su Twitch E in caso dopo facciamo quattro salutini su Instagram Portiamo il telefono e facciamo qualche saluto su Instagram Rispondi Pronto Pronto Ciao chi sei? Debbie Ciao chi sei? Sono Mario del Cereale Ciao Mario Ciao Mario Un bacione tutto al Cereale Dimmi Mario Sei brevissimo Mary anche te sei un anno speciale Grazie Mario Grazie di cuore Ti stiamo facendo compagnia stasera Cosa ti dedichiamo Mario? Io mi seguo anche 24 Bene, ci fa piacere Vuoi richiedere Sebbia sei mondiale? Sebbia sei mondiale Ecco sei mondiale Quale brano vuoi di Sebbia? A tuo piacere Sebbia A tuo piacere Una bellissima Va benissimo Adesso ti dedichiamo alla prossima Una che balliamo anche Ok Mario? Ok Siete mondiale Grazie Grazie a te Mario Ciao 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 Un bacio A te a Cereale Bacione Ciao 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 È bello quando soprattutto Ci chiamano da tantissime parti Perché ci fa capire Che proprio Con questa armonia Esatto Con questa positività Che abbiamo la Sicilia E non solo Totalmente unita Perché io poc'anzi Su Facebook Perché siamo in diretto Ho visto che ci seguivano Dalla Germania Che ci hanno scritto Che ci salutano E anche da Torino Anzi chiunque vuole Un saluto veloce Scrivete sotto la diretta Facebook Che io adesso prenderò Il telefono E anche se state scrivendo adesso I commenti restano memorizzati E vi riusciamo a salutare Quindi molto velocemente Fate un saluto Nella paginetta Facebook Di Bella Sotto la diretta Che vi salutiamo Rispondi Pronto Pronto Betti Ciao chi sei? Sono sempre io Mario Ah Mario Ok Ora te la dedichiamo La canzone Puoi chiudere Beh visto Ciao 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 Bella Un bacio Ciao Ciao Gioia Chiudi Mi raccomando Forse aspettava Ciao Mario Ci sei ancora Mario Forse la voleva dedicata in diretta Ok è chiuso Grande Mario Un applauso per Mario Dalla regina Pronto Pronto Ciao chi sei? Ciao Seppi Sono Silvana Ciao Silvana Ciao Silvana Ciao Medi Ciao Gioia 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 Possiamo dedicare anche la canzone che è scritta ai tuoi figli che è molto bella quella Sì Ovviamente è un testo proprio dedicato ai tuoi figli dove parli di loro però insomma l'amore Di un padre o di una madre è un amore speciale indipendentemente se è riferito ai propri figli Anche se è una biografia però ovviamente Perché parla comunque dell'amore che un genitore prove per i propri figli Che poi l'amore di un padre come quello di una madre è un amore totalmente diverso Cioè voglio dire un amore troppo grande e inspiegabile E' inspiegabile è vero Anche perché tu con uno dei tuoi hai fatto un brano Non avete fatto il due Lui ha cantato ma ancora non Io sapevo che c'era in programma questo duetto da fare Però lui ora si è deviato su tutta un'altra Stradia? Stradia? Ah! Di musica Gli mandiamo un bacio E quindi ancora c'è un punto interrogativo Se mi dà la confidenza di fare il brano Il figlio come con il padre Amore è vero sì Era una cosa bellissima quella idea che ci stava Allora andiamo con questo brano Amore è vero Se vi fate nemmeno Un matrimonio fornato Già su passato tre anni Tu butti assai difficile Allora andiamo con questo brano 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 la sorella di Maria la sorella di Maria il duetto con Gianni Vezzosi ora la mettiamo la vuoi dedicare a qualcuno oppure la vuoi semplicemente ascoltare no ascoltare poi voglio fare i saluti a mia sorella Maria ah ecco perché è la sorella di Maria l'altra sorella è Chiara poi mio papà e mia mamma li salutiamo tutti un bacio a tutta Piacenza grazie per averci chiamato ti aspettiamo anche lunedì prossimo va bene? ciao mi è uscito strano comunque mi avete fatto staccare la diretta Facebook mi stavo divertendo a salutare tutti coloro che ci salutavano di acce ce ne erano tipo milioni e milioni pronto mi stavo divertendo a salutare tutti tutti coloro che ci salutavano di acce pronto signora in diretta signora già sei in diretta signora deve abbassare il volume della televisione e rispondere alla cornetta perché Bella Radio l'aspetta stasera c'è di tutto e di più pronto chi sei? la morsano buonasera come sta? va bene e te? bene grazie deve abbassare un po' il volume della televisione sì prego si figuri c'è problema noi stiamo qua fino alle 22.10 stiamo qua tu dopo canterei la soglia di Maria ecco allora ci dica vorrei dedicare a me cantare a mia moglie bella bionda va bene non è di sebi bella bionda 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 sì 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 bionda bionda sì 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 ha ragione la mettiamo dopo va bene li saluto a tutti a me e a tutti gli amici suoi grazie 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 li salutiamo grazie ciao a tutta la zona del ballo ciao ciao un bacione a presto alla prossima settimana blocchiamo le telefonate cantiamo un brano e poi ritorniamo insieme facciamo la sorella di Maria o facciamo bionda cosa vuoi fare? facciamo sei fuoco dentro sei fuoco bellissima questa canzone né una né l'altra no è giusto mettere l'intermedio facciamo girare pure tutte le canzoni magari dopo facciamo la sorella di Maria anche perché il repertorio di sebi è molto molto vasto sarà il rossetto sarà l'aspetto c'è il tuo governo e non c'è il credo sarà quel trucco sopra il tuo viso usciolo dopo asso la luna sta guardando le stelle già da tempo ossendo il gioco a due visioni se un fuoco dentro di qui e ti sento sei un temporale che bagna il mio tempo bagna il mio tempo vieno con me vieno con me con il fuoco dentro tu sei un tormento lo sguardo di chi vuole entrammi dentro cosa c'è tu se le deve lentamente baciami fortemente sfogliati il tuo cuore sto aspettando sto quasi ti sento dentro tu sei tormento tormento con un'esercito con un'esercito con un'esercito respiro lento sentimento sentimento tu lo fai respirare il mare sta cantando la sete sta salendo il tuo lavoro si trasfondo Non so io Se un fuoco dentro respira e ti sento C'è un temporale che bagna il mio tempo Bagna a te, a te Vero, un vero Se un fuoco dentro tu sei in un tormento Del sguardo di chi vuole entrammi dentro Cosa c'è? Più pelle delle me, lentamente Baciami, fortemente sfogliati Il suo nome sta sfottando Sto a zero, va a te Se un fuoco dentro respira e ti sento C'è un temporale che bagna il mio tempo Bagna a te, a te Vero, un vero Se un fuoco dentro tu sei in un tormento Del sguardo di chi vuole entrammi dentro Cosa c'è? Più pelle delle me, lentamente Baciami, fortemente sfogliati Il suo nome sta sfottando Sto a zero, va a te Se un fuoco dentro respira e ti sento C'è un temporale che bagna il mio tempo Bagna a te, a te Vero, un vero Ed era se fuoco dentro Quando entriamo Piacenza, giusto? Con la sorella di Maria Di me che pensi va Quindi la sorella di Maria Di me che pensi va Che un fuoco dentro Il suo nome sarà Che un fuoco dentro Che poi si chusu Mi sono fostato Di me che pensi va Non ci sono fostato Che cosa c'è? La di Maria, l'accompagnavi, fa parlare proprio che era vita a via Tutto il cuore per l'asbandare, lei mi ha lasciato E perché se non si vuole casare, bravo, bravo Giù non lo so nemmo, o Stefano Marino mi sento più male Non ti preoccupare, ma mi dispiace, non ti posso aiutare Non ti posso aiutare Te prego mi ascusa, i dirishpetya, che l'ho ma voglio scurta Kusi parole, mi eda njata pietso vor Che l'u por l'u andone te grele, e l'u padr'u per favol de stile Ador, per l'u l'ado, io zucel, Antone me passa ai male La sorella di Maria, l'accompagnavi, fa parlare proprio che era vita a via Tutto il cuore per l'asbandare, lei mi ha lasciato E perché se non si vuole casare, bravo, bravo Giù non lo so nemmo, o Stefano Marino mi sento più male Non lo so nemmo, non lo so nemmo, o Stefano Marino mi sento più male non me lo piace ma si chiama si chiama la sorella di Maria quando me lo faccio la sorella di Maria quando me lo faccio la sorella di Maria ed era la sorella di Maria dedicato per Angelo di Piacenza, giusto? di Piacenza, esatto cioè era proprio lui gli mandiamo un bacione così l'abbiamo soddisfatto sicuramente noi siamo arrivati non lo so ne facciamo due ne facciamo due sì sì ne facciamo due perché ancora abbiamo il tempo per fare altri due brani quindi prendiamo due telefonate ne fa uno e poi ritorno e facciamo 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 voce del verbo facere i saluti finali quindi non vi preoccupate tra l'altro io avevo detto che avrei salutato tutti quelli che erano in diretta Instagram vi ho visto siete tantissimi non ho portato il telefono però li salutiamo tutti i Sebi salutiamo Stefano e Dario esatto c'erano un sacco di idee di che non so quante brani hanno richiesto sì sì l'ho visto no no anche su Instagram prima eravamo su Facebook io sono andata su Instagram il panico anche di là rispondiamo Pronto? Ciao Ciao chi sei? Ciao Chi sei? Come ti chiami? Ciao Ciao tesoro, devi ascoltare dal telefono Io sono Carola Carola, bene, dici Carola Carola Ciao Caroluccia Dici tutto Carola Ci senti Carola? Eh, sta ascoltando dal telefono Ciao Allora tesoro, la mamma Mi puoi dedicare una canzone a Sebi, sei bravissimo Grazie, quello che hai dedicato? Allora tesoro, la mamma Mi puoi dedicare una canzone a Sebi, sei bravissimo Ok Carola adesso Sebi ti dedica un brano, va bene tesoro? Grazie Eh, non lo so Ok, ci pensiamo noi Ci penso io Ti mandiamo un bacio, ciao Carola Ciao Carola Sì perché purtroppo molti, ragazzi io lo dico un po' per tutti Quando telefonate su Bella Dovete sempre ascoltare dal telefono Come quando fate una telefonata normale con un vostro amico Un conoscente, insomma Come quando parlate dal telefono Perché in tv l'audio ha un ritardo Ok? Quindi altrimenti significa che voi aspettate Noi già abbiamo parlato e voi aspettate Cantiamo? Cantiamo l'altro brano e poi ritorniamo per i saluti finali Stai esagerando Sì sì sì, bella Stai esagerando Non nel senso che stai esagerando No no no, questa è bella Non l'abbiamo proposta in questo periodo È da un po' che manca all'interno del programma tuo E quindi io dico sì Stai esagerando Dai Stai esagerando Con il fuoco Stai scherzando Non è un gioco Fammi capire Come vai a venire insieme a lui Lo capisci che sta esagerando Lo capisci che sta esagerando Mi sta esagerando Mi spezzi il cuore ma mi sto innamorando Come si bella Quando mi muore Mi spezzi il cuore ma mi stai esagerando Se non scopri mi metti nei guai Qui non devi venire lo sai Anche se so che è dura restarmi lontano però Stai esagerando Tu sei pazza Sei una matta Sei curciuta e non ti arrendi mai Fammi capire Come vai a venire insieme a lui Lo capisci che sta esagerando Lo capisci che sta esagerando Stai esagerando Stai esagerando Mi spezzi il cuore ma mi stai esagerando Mi spezzi il cuore ma mi sto innamorando Come si bella Quando mi guardo Mi scivolò solo ma sei morto Il suo mondo Se lo scopri mi metti nei guai Qui non devi venire lo sai Anche se so che è dura restarmi lontano però Stai esagerando Stai esagerando Mi spezzi il cuore ma mi stai esagerando Mi spezzi il cuore ma mi stai esagerando Stai esagerando Stai exagerando, stai exagerando Mi svegzi il cuore ma mi sto innamorando Cum si bello, ma non muoare te Nici uno sa ma mastico, non sa ma mastico Se non scopri, mi metti neguai, mi non devi venire, non sai Anzi se so che dura restarmi lontano però Stai exagerando, stai exagerando Mi svegzi il cuore ma mi sto innamorando Stai exagerando, stai exagerando Mi svegzi il cuore ma mi sto innamorando Mi svegzi il cuore ma mi sto innamorando Stai esagerando Che abbiamo esagerato Stai esagerando Questo era il 2019 Quante serate abbiamo fatto Sebi ti ricordi Era un periodo bello in cui Ancora si poteva cantare in piazza E c'erano tantissime serate Andavamo anche fuori Mi ricordo che partivamo Andavamo fuori Speriamo che ritornero più presto Torniamo a vivere le serate E gli eventi Insieme al nostro caldo E amoroso pubblico Che tanto ci manca Purtroppo siamo arrivati al termine Abbiamo il tempo dell'ultimo brano Vogliamo ricordare Che mercoledì c'è la replica Alle 22 La puntata sarà su Youtube Ricordiamolo sempre Mi raccomando La potete trovare direttamente Nel nostro canale Youtube Da domani Bella TV Entrate lì Iscrivetevi Andate nella cartella di Sebi Patanè Perché c'è proprio la sua playlist E lì ci saranno tutte le sue puntate Troverete tutte le puntate Quindi anche quando ve ne siete persa qualcuna La potete rivedere Rivedere e rivedere ancora È una cosa bella Va bene Noi vi lasciamo con Ma si bene stasera Ma si bene stasera Ce l'hai? C'è Tutte ce l'abbiamo E soprattutto Vi lasciamo con Ma si bene stasera Ma vi diamo appuntamento A lunedì prossimo Perché saremo sempre qua Su Bella Radio Grazie a tutti Applausi per Sebi Patanè Grazie a tutti Grazie a tutti Ma si bene stasera Ma si bene stasera C'è poi va bene stasera Noi dice Ma si bene stasera Ma si bene stasera Noi amore Ma se da spazio ci fai bacione ad amore Lui ti fa del male e tu sei ancora imamorato Ma non la perdere stasera Veni a fare pure e poi se ne vado Ma non la perdere stasera Ma non la perdere stasera Ma non la perdere stasera Veni a fare pure e poi se ne vado